Annunciata domenica, la stretta è già realtà, d'altronde il virus non aspetta e l'andamento del contagio a livello internazionale è in continua e rapida ascesa. 238 i nuovi casi in Veneto nelle 24 ore, con Verona che resta maglia nera. Il presidente del Veneto Luca Zaia ha così firmato l'ordinanza che va a intensificare il monitoraggio attraverso tamponi a tappeto nei punti caldi di quest'estate 2021, aeroporti e porti innanzitutto, e questo con validità immediata dal 20 luglio al 31 agosto. Attività prudenziale la definisce lo stesso Zaia, che riguarda in particolar modo chi arriva dai paesi già segnalati dal Centro Europeo di Prevenzione, le CDC, ovvero Regno Unito, Malta, Spagna, Grecia, Slovenia, Croazia, Paesi Bassi, Belgio, Francia, Cipro, Lussemburgo, Romania e Bulgaria. Chi arriva quindi da questi paesi e non è vaccinato ha l'obbligo entro le 24 ore di effettuare un tampone. Chi è munito di Green Pass lo può fare su base volontaria. L'obbligo è ancora più stringente per gli operatori sanitari di rientro dalle ferie nel caso di soggiorni superiori ai 3 giorni, indipendentemente dalla provenienza. Così l'ordinanza di Zaia, fatta, dice lo stesso governatore, per evitare sorprese nelle ore in cui il dibattito nazionale e locale è monopolizzato dall'obbligatorietà del Green Pass anche per bar, ristoranti, cinema, palestre, eventi in generale e mezzi pubblici. Qui a dividersi sono le stesse categorie. Confturismo e albergatori sono per il sì, non ci stanno i ristoratori che annunciano una nuova stagione di mobilitazione. È l'ennesimo attacco alla categoria, fatto più per cercare un capro espiatorio piuttosto che per andare a dare una colpa a chi effettivamente sta sbagliando. Noi abbiamo delle norme molto ferree da dover seguire, le stiamo seguendo, siamo riusciti a ripartire, i contagi non stanno ricominciando o comunque non per colpa nostra, quindi non ha senso di nuovo accanirsi sulle nostre categorie. In attesa della cabina di regia convocata per martedì, l'assessore regionale Roberto Marcato spera nel buon senso del governo, sia il Green Pass per i grandi eventi, no a bar e ristoranti. Certo, afferma, serve un parere definitivo del mondo scientifico. Io mi auguro che ci sia innanzitutto chiarezza da parte del CTS, del mondo della scienza, perché noi abbiamo l'obbligo di prendere decisioni politico-amministrative che poi si riverberano inevitabilmente nella quotidianità di ognuno di noi, però abbiamo il dovere di farlo anche sulla scorta di indicazioni precise del mondo della scienza.